Dicono che un uomo non conosca mai se stesso fino in fondo. Finché non viene privato della libertà, quindi mi chiedo quanto conosci te stesso? Prigioniero, posizionati sulla pedana. Prigioniero, posizionati. Scuso, sei tu e sei assassino, pirata, traditore. Oggi sei libero. Ma come presto imparerai? Anche la libertà ha un prezzo. Tutta da combattimento chiusa e sigillata. Porterai la tua prigione con te. Quell'armatura sarà la tua nuova cella. Non commettere errori. La guerra sta per scoppiare in tutta la sua gloria. E il suo orrore. Signor Fidley. La libertà ti attende. Diavolo. Era ora. La libertà ti attende. La libertà ti attende. La libertà ti attende. La libertà ti attende. Grazie a tutti